Sono appena rientrata in albergo dopo una giornata, vi giuro è dalle 7 che sono sveglia, non mi sono fermata un attimo, sono stanca, però sono felice perché è stata una giornata molto produttiva e adesso sono ritorna qui, in un momento di relax molto breve perché tra un po' andrò a cena e spero stasera di riuscire a fare questa perché ho una camera bellissima ma non sono riuscita a fare la jacuzzi ancora con vista che vi dico, questo è magnifico I miss you all the time, I wish that, I wish I miss you, I miss you